io non so che sono qui sui dai ah no, sei qui sei qui sei qui sei qui ma sei qui ma sei qui vai qui c'è vai qui c'è oi dai vieni qui c'è lui vieni qui io non so che l'ho non... hai evite vieni qui vieni qui qui tu il il è Grazie a tutti. Grazie. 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 non ci sono puoi lascia in da ora allora puoi da st puoi puoi ci da Sì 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 Sindic bang Sì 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 Mi ways Grazie a tutti. Oh, qui tu, è coola! Dì! here we go! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, Sì. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.